tutti e bentornati sul mio canale Il Busino di Anna. Oggi, come vedete, il nostro progetto sarà la bellissima borsa fatta con filato misto chiamata borsa Brizzita, con un sacchetto dentro in contrasto, così si vede meglio il punto con questo tipo di filato, molto facile da realizzare. Io ho utilizzato un colore chiaro per farvi vedere meglio i punti, la realizzazione, perché con i colori chiari si vede molto meglio, ma ci sono colori di questo filato favolosi, invernali, molto invernali, con i marroni, ruggine, molto belle. È un bel filato, è facile anche da lavorare, non credete che sia difficile, che non è così. Ok, e la borsa è piccolina, vedete? Vi faccio vedere. Vedete? Nel corso del video tutorial vi farò vedere anche come agganciare il sacchetto ai laterali per non spostarsi. Quindi seguite fino alla fine, perché alla fine vi farò vedere come aggancio per non muoversi. Infatti non si muove il sacchetto, anche se lo tiro non si muove, non è nemmeno cucito, perché lo possiamo anche togliere. Ok, passiamo adesso ai materiali che ci occorrono per realizzare questa borsetta. Però vi ricordo di iscrivervi al mio canale, di commentare, mettere un like e fatemi sapere cosa ne pensate dei progetti che io realizzo. Mi fa tanto piacere, anche se già lo fate in tanti, però commentate, ditemi il vostro parere. Azionate la campanella delle notifiche così non vi perdete nessun video nuovo che pubblicherò. Ok, adesso passiamo alla lista materiali. Eccoci con i materiali che ci occorrono per realizzare la nostra borsa. Ci occorre una novità, che è il filato misto composto da 8 fili. Vedete, molto morbido. Ve lo faccio vedere da vicino. Alcuni fili hanno delle foglioline, molto carino. Ho preparato 4 gomitolini da 50 grammi. Poi vediamo quanto ne occorre, perché la sto facendo assieme a voi. Poi ci occorre del cordino piatto 3 mm. Vedete, io ne ho preparato 200 grammi, ma non so sinceramente quanto ce ne vorrà. Delle forbici, un ago con cruna grande, dei marcapunti e un uncinetto numero 6. Ok, passiamo al video tutorial. Siamo pronti con i due filati. I due filati li dobbiamo unire e lavorarli assieme. Perché? Perché il filato misto è molto morbido, quindi non darebbe consistenza e rigidità alla borsa. Quindi li lavoreremo assieme per tutta la realizzazione della borsa. Quindi li uniamo in questo modo e iniziamo a fare 11 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Nell'11ª catenella mettiamo un marcapunti, così. Adesso facciamo 10 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Nella 10ª catenella mettiamo un marcapunti. Da questo punto in poi dobbiamo andare a fare 10 catenelle e mettiamo un marcapunti.
per 6 volte, quindi dobbiamo fare 6 volte 10 catenelle e mettere il marcapunti. Ho finito di fare tutte le catenelle, quindi abbiamo 11 di inizio, poi 1 di 10 catenelle, 2, 3, 4, 5 e 6. In totale sono 71 catenelle. Adesso andiamo a lavorare 48 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, ne facciamo 48. Ho fatto 48 catenelle. Questo non è altro che il manico. Adesso ci andiamo ad agganciare nel primo marcapunti, che è qui. Quindi entriamo nel punto, questo è il dietro e questo è il davanti, qui, e prendiamo tutto il punto e ci agganciamo con un punto bassissimo, così, in questo modo. Adesso facciamo 10 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 e ci andiamo ad agganciare nel prossimo marcapunti. Vedete, vi faccio vedere così avete più chiaro il quadro del lavoro. Adesso ci andiamo ad agganciare nell'altro marcapunti, prendendo sempre tutto il punto e ci agganciamo con un punto bassissimo, così, ed è venuto fuori il primo archetto. Vedete, qui c'è il manico e qua c'è il primo archetto. Adesso facciamo nuovamente 10 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 e andiamo nel prossimo marcapunti che si trova qui. Vedete, entriamo nel punto e facciamo un punto bassissimo ed ecco il secondo archetto e faremo così per tutti i marcapunti. Facciamo la stessa ripetizione, 10 catenelle e ci agganciamo dove c'è il marcapunti. Nell'ultimo archetto, vedete, qui c'è il manico, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A questo punto dobbiamo andare a fare l'altro manico. Quindi che cosa facciamo? Facciamo 38 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne facciamo 38. Che ho fatto 38 catenelle, qui siamo all'inizio delle catenelle, vedete c'è il nodino d'inizio e con le dita cerca, se non si vede la catenella, anche se si vede, se giriamo il lavoro un po' si vede, nella prima catenella ci agganciamo così, in questo modo, e facciamo un punto bassissimo, così abbiamo formato l'altro manico. Adesso a questo punto facciamo su ogni catenella qui, quella che viene dopo, che si sente con le dita, vedete qui, facciamo un punto bassissimo. In totale ne facciamo 5, quindi questo è il primo, 2, 3, 4,
e 5. Ok, questo è l'eccesso. Abbiamo fatto 5 punti bassi. A questo punto facciamo 9 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Adesso andiamo nel primo archetto. Vedete, questo è il manico. Questo stiamo aumentando i giri, quindi stiamo facendo un aumento e andiamo al centro delle catenelle che formano l'archetto, al centro, e ci agganciamo. Se vi viene più facile, visto che qua i marcapunti non ci servono più, andiamo a segnare il centro dell'archetto. Contate i punti e lo mettete al centro, così vi viene più facile. Su ogni archetto andiamo a segnare il centro, la catenella centrale, così, in questo modo. E lo fate per tutti gli archetti, così vi viene più semplice. Ok, andiamo nella catenella e ci agganciamo con un punto bassissimo. Vedete, facciamo nuovamente 9 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E andiamo nel prossimo archetto, ci agganciamo nella catenella segnata e facciamo un punto bassissimo, così, e si sta formando il secondo giro di archetti. Poi andiamo a fare nuovamente 9 catenelle e ci agganciamo, voi lo segnate, nel prossimo archetto, e così via per tutti gli archetti, e ci vediamo appena arriviamo nell'ultimo archetto. Sono nell'ultimo archetto, vi faccio vedere. Questo è il manico, ho fatto 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Sono nell'ultimo archetto e facciamo 9 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Adesso sul manico andiamo a contare 5 catenelle. 1, 2, 3, 4 e 5. La segno con un marcapunti. Questo è il punto dove dovrò agganciare l'ultimo archetto e lo segno anche da questo lato, 5 catenelle. Se non riuscite a vedere, basta toccare con le dita. 1, 2, 3, 4 e 5, lo segno. Con questo filato bisogna anche mettere in funzione il tatto, perché alcune volte con questo filato così diciamo che prende molto volume, voluminoso, non si riescono a vedere le catenelle, però con le dita si ci riesce, specialmente se sono catenelle si riesce. Quindi le 9 catenelle che abbiamo fatto li andiamo ad agganciare nel punto segnato con una maglia bassissima. Vedete, si è formato l'ultimo archetto. In totale in questo giro sono 7 archetti. Adesso dobbiamo fare tutto il giro del manico finché non arriviamo al marcapunti. Su ogni catenella la dobbiamo prendere in costa, la catenella, facciamo un punto bassissimo e su ogni catenella faremo così un punto bassissimo finché non arriviamo qui. Adesso che abbiamo fatto tutto il giro del manico con punti bassissimi, siamo arrivati al marcapunti e facciamo 9 catenelle. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8 e 9 e ci andiamo ad agganciare nel primo archetto che abbiamo qui al centro. Vi ripeto, se voi avete difficoltà ve lo segnate prima con i marcapunti, tutti gli archetti, il centro. Mi aggancio con un punto bassissimo. Vedete, questo è il primo archetto del terzo giro, perché stiamo facendo il terzo giro. Adesso da questo punto facciamo tutti gli archetti fino alla fine. A un certo punto, mentre si lavora, finisce il filato misto e vi voglio far vedere come aggancio l'altro gomitolo. Prendo i due capi, faccio così e faccio un nodo. Ok, perfetto. Così non si vedrà nulla mentre si lavora, cioè si nasconde sto nodino. Tagliamo gli eccessi, così e così. E si riparte. Vedete? Sono alla fine del giro. Abbiamo fatto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adesso facciamo 9 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 e contiamo qui 5 catenelle, quindi 1, 2, 3, 4 e 5, la segniamo. Così ci viene meglio. Ci agganciamo, le 9 catenelle le agganciamo dove abbiamo preso il segno col marcapunti e lo chiudiamo con un punto bassissimo e sono anche qui 7 archetti. Adesso lavoriamo tutto il manico con punti bassissimi finché non arriviamo dove inizia, perché qua ci sono i punti bassissimi fino a qui. Mettiamo anche qui un segnapunti così sappiamo che dobbiamo arrivare qui. Ok, facciamo tutto il giro del manico con punti bassissimi. Ho fatto tutto il manico con punti bassissimi. Adesso ripartono gli archetti, quindi facciamo, sono arrivata dove c'è il marcapunti, anche dove c'è il marcapunto ho fatto il punto bassissimo, togliamolo e facciamo 9 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 e andiamo nel primo archetto e facciamo un punto bassissimo. Vedete? 1, 2, 3, 4, siamo al quarto giro, quindi faremo tutti gli archetti finché non arriviamo nell'ultimo archetto. Adesso che ho fatto tutti gli archetti, che sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobbiamo fare l'ottavo archetto, quindi facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Ho messo il marcapunti nella quinta catenella, nel quinto punto basso, perché qui nel manico ci sono punti bassissimi, e anche da questo lato, quindi ci agganciamo qui dove c'è il punto bassissimo
con un punto bassissimo, così, in questo modo. Ora facciamo il giro del manico con punti bassissimi e poi da qui inizia l'archetto e faremo tutti gli archetti anche da questo lato. Siamo arrivati nel marcapunti e facciamo le 9 catenelle. E ci andiamo ad agganciare al solito nel primo archetto al centro con un punto bassissimo e faremo tutti gli archetti fino all'ultimo archetto. Ho fatto tutti gli archetti che sono 1 2 3 4 5 6 7, dobbiamo fare l'ottavo come da questo lato. Ho messo il marcapunti nella quinta catenella e adesso ci agganciamo e facciamo un punto bassissimo, così. Adesso su ogni punto andremo a fare un punto bassissimo per tutto il manico finché non arriviamo al marcapunti. Adesso che ho fatto tutti i punti bassi, sono arrivata nel marcapunti, facciamo le 9 catenelle. Questo lo possiamo anche togliere. 1 2 3 4 5 6 7 8 e 9 e andiamo nel primo archetto al centro e facciamo il punto bassissimo. E continueremo così finché non arriviamo nel prossimo archetto. Sono alla fine, ho l'ultimo archetto da completare. Sono 1 2 3 4 5 6 7 8 e sto facendo il nono. Ci agganciamo dove c'è il marcapunti, li ho contati prima, 5 punti. Ora mi aggancio e faccio il punto bassissimo, così togliamo il marcapunti e facciamo un punto bassissimo su ogni punto e facciamo il giro del manico e arriviamo dove c'è l'altro marcapunti. Ho segnato i 5 punti, ho messo il segno e dobbiamo arrivare qui. Ho fatto tutti i punti bassi nel manico, sono dove c'è il marcapunti, lo tolgo, faccio le 9 catenelle e vado al centro del primo archetto. Mi aggancio con un punto bassissimo. Adesso facciamo tutti gli archetti fino alla fine. Sono alla fine, devo fare l'ultimo archetto, li contiamo: 1 2 3 4 5 6 7 8 e facciamo il nono archetto. Ho messo già il marcapunti nel quinto punto e faccio un punto bassissimo. Adesso facciamo tutto il giro del manico e arriviamo proprio qui dove inizia l'archetto. Ho fatto tutto il giro di punti bassissimi nel manico, sono all'inizio dell'archetto e ho segnato la metà dell'archetto e arrivo con dei punti bassissimi sul marcapunti. Quindi facciamo 1 2 3 4
e 5 e togliamo il marcapunti. Adesso facciamo 9 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 e andiamo al centro dell'altro archetto e facciamo il punto bassissimo e facciamo 4 archetti, 1, 2, 3 e 4. Ho chiuso nell'archetto centrale e qui ci sono altri 4 archetti e ho segnato tutte le catenelle centrali, vedete qui e qui. Adesso dobbiamo vedere come unire le due parti, così la parte sotto con la parte sopra nei laterali. Ok, mettiamo il lavoro nel modo giusto per poter unire le due parti e li mettiamo in questo modo, così in due. I 4 archetti che ho fatto sono sotto e quelli che dobbiamo andare a fare per unire le due parti è sopra. Cerchiamo di mettere gli archetti in corrispondenza, così. Ok, adesso qui è finito il quarto archetto e facciamo 4 catenelle, 1, 2, 3 e 4. Quindi andiamo qui nell'archetto già che abbiamo fatto, andiamo dove c'è il marcapunti e chiudiamo con un punto bassissimo in questo modo. Adesso facciamo 4 catenelle, 2, 3 e 4 e andiamo nell'altra parte dove c'è, vedete, il primo marcapunti. Togliamo il marcapunti e agganciamoci con un punto bassissimo. Vedete, abbiamo fatto l'angolo. Adesso facciamo 4 catenelle, 2, 3 e 4 e da questo punto andiamo in quello sopra. Dobbiamo fare così, una volta qui e una volta qui, ci dobbiamo agganciare con 4 catenelle. Quindi andiamo qui e facciamo il punto bassissimo, 4 catenelle, 2, 3 e 4 e andiamo qui, togliamo il marcapunti, punto bassissimo. Vi faccio vedere, vedete? Togliamo anche questo che non serve più. Qui c'è l'angolino. Ok, continueremo così finché non arriviamo all'ultimo marcapunto. Nell'ultimo archetto ho finito tutto il laterale, vi faccio vedere. Qui c'è l'angolino. Perfetto. Adesso rimangono questi 4 punti dell'archetto perché siamo a metà e lavoreremo tutti i punti bassissimi cominciando da qui per tutto il giro finché non arriviamo al primo archetto dell'altro lato. Ci fermiamo qui. Ho fatto tutto il giro del manico, sono all'inizio del primo archetto e facciamo 5 punti bassissimi finché non arriviamo al centro del primo archetto. 1, 2,
3, 4 e l'ultimo dove c'è il marcapunti che togliamo. Ok, da questo punto in poi facciamo 9 catenelle e facciamo l'archetto, e in totale ne dobbiamo fare 4 e ci fermiamo come abbiamo fatto dall'altro lato. Ho fatto i 4 archetti, 1 2 3 4, e ho segnato la metà di ogni archetto. Ora giriamo così il lavoro al contrario, e qui abbiamo altri 4 archetti più quello centrale dove c'è l'uncinetto, e ho segnato sempre la metà. Vedete, ci sono i 4 archetti e ho segnato la metà di ogni archetto. Adesso andiamo ad unire tutte e due le parti come abbiamo fatto da questo lato. Ora sono nell'ultimo archetto che ho fatto, il quarto, e faccio 4 catenelle, 1 2 3 e 4. Andiamo sul marcapunti, questo qua rosso, cioè andiamo indietro con il lavoro perché questo è l'archetto che abbiamo finito, quindi entriamo dove c'è il marcapunti, lo togliamo così ci viene meglio, e facciamo un punto bassissimo. Non stiamo facendo altro che l'angolino. Ora facciamo 4 catenelle, 1 2 3 e 4 e 4, e andiamo in quello sotto, cioè questo qua con il marcapunti blu. Andiamo al centro dell'archetto e ci agganciamo e facciamo il solito punto bassissimo per agganciarci. Ok, abbiamo fatto l'angolino, vedete? Adesso facciamo, lo togliamo il marcapunti, facciamo 4 catenelle, 1 2 3 e 4, e andiamo in quello rosso perché lavoriamo una volta su questo lato e una volta su questo lato, quindi ci agganciamo e facciamo un punto bassissimo, togliamo il marcapunti, questo l'abbiamo fatto, 1 2 3 e 4, e andiamo in questo blu, siamo dall'altro lato, facciamo il punto bassissimo e togliamo il marcapunti, e faremo tutta la ripetizione identica, cioè adesso andiamo in quello rosso e poi in quello blu fino alla fine. Ho unito tutti gli archetti, vi faccio vedere il risultato. Qui c'è l'angolino. Ok, adesso che siamo alla fine abbiamo altri 4 punti dell'ultimo archetto di punti bassissimi, e facciamo tutto il giro al solito e arriviamo alla fine, qui che è qui la fine del manico. Finché non arriviamo alla fine dobbiamo fare tutti i punti bassissimi su ogni punto. Ho fatto tutto il giro, sono nell'ultimo punto bassissimo, questo qua è il primo, quindi ho tagliato, usciamo il filato, questo è rimasto qui e lo portiamo anche da questa parte, così sono tutte assieme. Ok, adesso cosa facciamo? Prendiamo un pezzettino di filato di cordino perché ci viene male a metterlo sul lago, quindi lo mettiamo così a metà, in questo modo uniamo i capi del cordino, lo mettiamo sul lago con cruna grande e lo passiamo così, questo lo tagliamo, perfetto. Adesso
andiamo a chiudere il punto, entriamo così, perfetto, e andiamo nell'ultimo che abbiamo fatto così, ed è perfetto. E poi andiamo a nascondere dietro. Ecco qui, siamo alla fine, ho nascosto gli eccessi sia quello dell'inizio che della fine. Adesso vi do delle misure della borsa ultimata ed è 30 centimetri la base. Per il punto più basso della borsa in altezza è 15 centimetri, con il manico è compreso il manico è 28 centimetri. In questo tipo di filato la lavorazione si vede poco perché giustamente è molto riempitivo come filato, quindi la rete si vede poco. E allora che cosa facciamo? Per evidenziare di più il punto rete, andremo a mettere un sacchettino in contrasto in modo tale che così si veda la lavorazione. Lo mettiamo così, l'ho fatto fare da una sarta, vedete, e già cambia perché si vede tutta la lavorazione. Che cosa ho fatto? Le misure, vi do le misure intanto del sacchetto, che sono altezza 23 per 27. Ho messo questi laccetti sempre con il filato misto, così fa più effetto, diciamo. E poi negli angolini, vedete, l'ho cucito già in un angolo, ora vi farò vedere come cucirlo nell'altro angolo. Ho messo dei bottoncini automatici in plastica, sono 6 mm, in modo tale che così quando andremo a mettere il sacchettino dentro non si muova dagli angoli, perché succede spesso questa cosa. Quindi che cosa ho fatto? Ho cucito sia da questo lato, vedete qui nell'angolino ho messo le due parti, diciamo le ho divise in due e l'ho cucito una parte da questo lato e una parte da questo lato. Non appena entreremo il sacchettino andremo ad agganciarli, così il sacchetto non si muove più. Vedete? Così, in questo modo si va ad affibbiare. Quindi che cosa faccio? Adesso vado a cucire assieme a voi l'altro punto e lo metteremo così. Poi andremo a tirare i laccetti così, in questo modo, vedete? Adesso si vede la rete, molto carina. I laccetti li metteremo qua dentro nell'ultimo archetto, così. Molto molto carino. Adesso vi faccio vedere come andrò a cucire i bottoncino automatico. Abbiamo cucito le due metà nei due angoli, vedete, così. Adesso l'altra metà dobbiamo andarla a cucire nell'angolino,
andiamo all'interno così, non dovete essere necessariamente precisi, andremo a cucire l'altra metà, vedete? In questo modo, piano piano facciamo tutte e quattro, andremo a cucire tutte e quattro i buchetti. Eccoci alla fine del nostro progetto, il sacchettino come vedete sta ordinato, non si vede nulla del lavoro che abbiamo fatto. In questo modo il sacchetto rimane per tutta la borsa, soprattutto qui sopra, perché di solito succede che col sacchetto si mette, non appena noi andiamo a mettere, che ne so, il borsello, le cose dentro il sacchetto, si concentra tutto al centro e qua nei laterali non si vede più il sacchetto, si concentra al centro della borsa. In questo modo sta ordinato, poi lo potete sganciare e utilizzare la borsa senza sacchetto, oppure per andare a lavare il sacchetto lo potete sganciare, è molto facile. Spero veramente che il progetto vi sia piaciuto e vi dico che di questo filato misto ci sono svariati colori molto più invernali. Io ho dovuto utilizzare necessariamente questo colore chiaro per farvi vedere molto meglio i punti, perché con i colori chiari si vedono molto meglio, ma ci sono colori straordinariamente belli con i marroni, il ruggine, favolosi, molto più invernali, ripeto. Ok, detto ciò, vi abbraccio, ci vediamo al prossimo progetto. Un abbraccio da Anna e il busino di Anna. Ciao ciao!